ma ma porca puttana e poi il mio consiglio non acciaccare la merda con le infanzi Mexico al labor di verno come cazzo hai parcheggiato a New York? L'era di balcazzo va bene, il ricordo mi lascia stare i contratti io dove si trova il labor progetti? alla casa là l'era di balcazzo l'era di balcazzo poti bene vuoi bianchi non ti basta mai io ti ho presenza al culo madre che suo figlio James sa guidare le barche oh my god guarda papi senti questo hai scureggiato? eh si hai scureggiato scala ah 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 Lui è Trevor, il mio migliore amico, lui è Franky, l'uomo che gli piace prendere e non dare. Come te pare? C'è lo schiacchetto, però la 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 la. Ciao!